perché anche l'amore non è un dono divino, è qualcosa comunque da far crescere tutti i giorni, sia l'amore per la propria donna, per i figli o per qualsiasi altra cosa, comunque è una cosa che tutti i giorni va curata. Continua il nostro viaggio nei ritiri delle squadre che parteciperanno nella prossima stagione agonistica 2023-2024 nel campionato di eccellenza. Oggi è la volta dell'Enna Calcio, protagonista la scorsa stagione, certamente anche quest'anno parte con i favori del pronostico. Siamo con Salvatore Utro, nuovo allenatore di questo Enna 2023-2024. Quanto secondo te i tifosi hanno veramente voglia di questa Serie D? Quanto la dirigenza vuole veramente questa Serie D? Perché le cose lo scorso anno sappiamo come sono andate, sul filo di lana si è persa la possibilità di giocare un campionato importante, ma credo che quest'anno c'è voglia, anche con il tuo ingaggio, probabilmente di continuare a sperare in questa benedetta Serie D. Ma intanto sono felicissimo di essere qui, questa è una grande piazza, ringrazio la società per l'opportunità, sono molto contento di allenare questo gruppo di ragazzi che abbiamo cominciato ad allenarci dal 27 luglio, ho trovato molta disponibilità, stiamo facendo un ottimo lavoro, naturalmente l'anno scorso si è alzata l'asticella, i ragazzi sono arrivati a un passo dalla Serie D, ma quest'anno sarà un altro campionato, non bisogna rimanere ancorati a quello che è successo l'anno scorso, ma quest'anno bisogna guardare un altro girone, bisogna guardare in faccia altre realtà e soprattutto dobbiamo pensare un passo alla volta, perché progetti a lungo termine non vanno bene, quindi ci poniamo dei piccoli obiettivi raggiungibili, sappiamo che siamo un gruppo forte, ci alleniamo bene, soprattutto siamo costruiti per recitare un campionato importante. Ma l'Enna è pronto per battagliare e soprattutto convincere anche in questo momento un certo scetticismo che c'è intorno ad una squadra che per buona parte è stata anche comunque rinnovata. Sì, non ci dimentichiamo che c'è anche il Modica e poi è un girone B molto equilibrato, ci saranno squadre che magari non lotteranno per vincere ma che saranno agguerrite e che sono molto competitive. Sarà un girone molto equilibrato, ma i ragazzi stanno facendo un grande lavoro, quindi insieme alla società, al direttore completeremo l'organico, noi siamo sereni, stiamo lavorando, la cosa più importante, ripeto, non fare progetti a lungo termine, la cosa fondamentale è porci degli obiettivi raggiungibili, il primo è quello della Coppa Italia, il 26, poi penseremo al ritorno e poi cominceremo il nostro campionato, sapendo che ogni domenica sarà una battaglia e ci prepariamo per farci trovare al meglio. Noi non guardiamo le altre squadre, noi
guardiamo a noi stessi, sappiamo che, ripeto, ci sono delle squadre competitive che hai citato prima, quindi non possiamo fare la corsa su nessuno perché il campionato è lungo, perché il campionato è pieno di insidie. L'unica cosa che posso garantire, l'unico pronostico che posso fare alla piazza è di avere sempre un atteggiamento forte. Giocheremo sempre dando il massimo, dando tutto quello che avremo. Poi sappiamo che i risultati dipendono da tante cose, non dipendono solo dagli episodi a favore, dipendono da un insieme di cose dove l'atteggiamento non deve mai mancare. Quindi per noi è fondamentale avere sempre un atteggiamento forte tutta la settimana e poi portarcelo in campo. Però questo è un gruppo compatto, abbiamo riconfermato l'ossatura dell'anno prima, si sono aggiunti dei ragazzi importanti a livello umano, ragazzi competitivi, ragazzi che si allenano sempre al massimo. Chiuderemo l'organico e vogliamo divertirci, vogliamo stare bene insieme, vogliamo respirare aria positiva, non vogliamo assolutamente fare paragoni col campionato dell'anno scorso, ma vogliamo soltanto concentrarci su quello che dobbiamo fare quest'anno, sapendo che dobbiamo fare un campionato da protagonisti, ma per vincere molte volte la differenza fanno i dettagli e il destino. Se il destino sarà dalla nostra parte saremo molto felici. Ho avuto la possibilità di fare il corso a Coverciano, è stata un'esperienza importante, formativa. Io penso che è stata un'esperienza dove la prima cosa che è venuta fuori è che bisogna essere sempre equilibrati, bisogna avere molto equilibrio, bisogna avere dei concetti chiari, dei principi chiari e trasmettere serenità e fiducia alla squadra. Quindi mi ha arricchito sicuramente, ma sono venuto qua con tanta voglia, sapendo che bisogna essere sempre professionali, innanzitutto. Poi, anche se siamo in eccellenza, faremo le cose fatte bene, la società mi sta mettendo a disposizione tutto per lavorare bene insieme allo staff e stiamo facendo un grande lavoro e di questo sono molto contento perché ho dietro il mio staff e niente, faremo delle cose che ci permetteranno di stare bene insieme e soprattutto saremo equilibrati davanti alle difficoltà, perché questo è molto importante. L'equilibrio alla fine poi paga sempre. Per chiudere, qual è il messaggio che vogliamo lanciare ai tifosi di Enna? Di starci vicino, di essere sempre accanto a noi, soprattutto nelle difficoltà, perché ce ne saranno tante. Sappiamo che noi dobbiamo fare sempre un metro in più rispetto all'avversario e ci stiamo allenando per questo, però abbiamo bisogno del loro affetto, della loro stima e della loro fiducia. E questo posso dire che durante tutti gli allenamenti pre-campionato e anche nelle prime amichevoli non è mai mancato, quindi siamo molto contenti perché c'è grande affetto ed è un pubblico molto caloroso che ci vuole bene e ci starà accanto tutto l'anno. Quindi stateci accanto che insieme ci possiamo divertire. Salvo Cocimano, siamo pronti per una nuova avventura. Enna vuole assolutamente questa benedetta Serie D. È l'anno buono? Sì, siamo pronti per una nuova annata. Dopo quello che abbiamo passato l'anno scorso cerchiamo di ripartire più forti di prima. Speravamo tanto in un ripescaggio, però secondo noi, secondo anche la tifoseria di Enna, è ancora più bello vincere in campo, quindi lavoreremo per questo. E che campionato sarà? Perché insomma nel vostro girone c'è anche questo Paternò che non è che faccia tanto paura, ma certamente è da prendere con le pinze. No, ci sono delle buonissime squadre, Modica, Paternò, anche la Leonzio ha fatto una buonissima squadra, quindi ci sarà un bel girone. Si parlava tanto del girone A
perché è un girone forte, ma io penso che negli ultimi anni anche il girone B sta iniziando a ritornare come era una volta. Qual è il messaggio che vuoi lanciare verso i tifosi dell'Enna? Ma quello che voglio dire ai tifosi è che li vogliamo rivedere come ci hanno lasciato nelle ultime partite. Noi ci teniamo tanto, saranno sicuramente il 12esimo uomo in campo, quindi ci hanno aiutato tanto l'anno scorso e speriamo di rivederli in campo nuovamente. Stiamo preparando un campionato per farlo tra le prime posizioni, abbiamo lavorato tanto, bene, già il gruppo si è formato, giustamente ancora manca qualcosa perché non è stato facile comunque il fatto del ripescaggio per la società, però c'è un bel gruppo, abbiamo lavorato bene, sicuramente dobbiamo iniziare subito perché la Coppa è importantissima al meglio, ecco. Che girone sarà? Un girone impegnativo con 3-4 squadre che lotteranno al vertice, oppure ci sarà comunque un livellamento notevole con almeno 6-7 squadre che possono aspirare a vincere il girone? Sì, il girone B ci sono tante squadre attrezzate, non sarà facile, secondo me ci sono squadre che comunque andare fuori casa a giocarci non sarà per niente facile, quindi bisogna affrontare ogni partita sempre concentrati e dare il massimo, come abbiamo fatto l'anno scorso lo continueremo a fare. Meglio questo girone B oppure l'altro girone A che comunque insomma non scherza neppure? Sì, ma secondo me tutti e due i gironi, soprattutto quest'anno, sono entrambi forti. Forse qualche annetto fa c'era un po' di livellamento fra i gironi, però quest'anno tutti e due i gironi sono composti da squadre da entrambe le parti forti. Lanciamo un messaggio di buon augurio e di buon auspicio per la stagione. Sì, io voglio dirgli solo che abbiamo finito, secondo me, a parte il risultato, nei migliori dei modi. L'obiettivo era, io da 2 anni e mezzo che sono qua, di portare partita dopo partita più gente della città al campo e ci siamo riusciti, quindi io spero di iniziare subito al massimo già da questa trasferta, perché abbiamo, come l'anno scorso, ci hanno aiutato tantissimo, veramente ve lo dico, quest'anno specialmente abbiamo bisogno di tutta l'Enna. Alfonso, siete pronti per una nuova avventura qui a Enna? Avete messo da parte quello che è successo lo scorso anno, pronti per battagliare e cercare di portare questa bella realtà, questa bella città, forse probabilmente in un campionato che merita quello della Serie D? Assolutamente sì, noi lo meritiamo e la città lo merita. Ci lasciamo dietro un'annata importante l'anno scorso. Cercheremo di fare ancora meglio. L'anno scorso siamo arrivati a un passo, quest'anno vorremmo arrivarci e basta. Che gruppo sta venendo fuori adesso con mister Utro? Credo che stia venendo fuori una bella realtà, un bel gruppo. Siamo tutti coesi, tutti compatti e diritti verso un unico obiettivo. Chiaramente ancora una volta gli under giocano certamente un ruolo importante. Come si sono integrati all'interno di un gruppo che è già maturo e che ha già una bella esperienza? Credo che gli under diventano over poi
quando passano in queste squadre così importanti, in queste realtà così belle. Devono essere bravi ad integrarsi bene con il gruppo e diventare grandi già da subito. Le nuove metodologie di Mister Utro rispetto a quelle dello scorso anno di Strano vi hanno trovato pronti anche ad un cambiamento? Assolutamente sì, noi lo facciamo come professione, quindi siamo pronti qui per lavorare ogni giorno e per metterci tutti noi stessi per lavorare e allenarci al massimo. Io chiedo ai tifosi di venire numerosi allo stadio come le ultime partite, come tutto l'anno scorso, soprattutto le ultime partite, perché vedere il Gaeta pieno in tutti i suoi settori è qualcosa di emozionante.